Non è per me di dire Non era assolutamente in forma Portava una pettinatura con il riporto che era piuttosto elaborata E aveva una sicurezza che mi attirava come una calamita Mio padre mi ha insegnato a credere Che tutti sono buoni e che devo essere buono con tutti La vita è ridicola E tu sai che non direi mai niente di male su tuo padre davanti a te Ma tuo padre è un gran figlio di puttana Papà è un gran figlio di puttana Non lo ripete Comunque sì Fai la tua parte Ok e tu fai la tua Hai mai dovuto trovare un modo per sopravvivere? E anche se le tue possibilità stavano a zero Tu dovevi sopravvivere? Abbiamo avuto successo per così tanto tempo Perché abbiamo mantenuto un profilo basso Se avevi tanto successo come mai adesso ti ritrovi con me in questa stanza A prendere ordini da me Questo è l'agente di Maso che mette 75.000 dollari in questa valigetta Per il sindaco Carmine Polito Vivremo alla grande, non è vero? Troveremo la felicità Era sicuro Hai sbagliato Dobbiamo riuscire a ingannare tutta quella gente È solo a questo che dobbiamo pensare adesso Dobbiamo riuscire a ingannare tutta quella gente Sarà la cosa migliore che avremo fatto Grazie a tutti